Per Roma! Resisto a qualsiasi colpo. Combattere in prima linea è un onore. In marcia! Lealtà, onore e gloria. La battaglia mi chiama! Non temo la morte. Per Mercurio! Arcieri pronti! Datemi un bersaglio. Sottomettiamo il nemico! Il mio coraggio è leggendario. Informazione! Pronto per il combattimento. Servire Roma è un onore. Pronto! Al galoppo siamo incontenibili. Combattere fino alla morte. Nessun esercito può fermare la nostra carica. Il mio cavallo non conosce la fatica. Pronto! Dov'è la battaglia? Il mio attacco sarà definitivo. Mi sono temperato in mille combattimenti. Non temo la morte! Fortuna audaces iuvat! Veni, vidi, vici! A me, legione! Avanti, legionari! Conosco ogni palmo di queste terre. Marte è dalla nostra parte. Che desideri? Gli dèi ci osservano. Guarire i feriti è la mia missione sacra. Sono l'orgoglio di Roma! Veloce come il vento! A distanza sono letale! La sconfitta del nemico mi infonde la forza. Quando passo io la terra trema. Sì, mio generale! Vulcano, dammi la forza! La fondamento! Vi bene! Maintenant, la voce è un po' alla porta. Un po' allo evidenti che poi, poi, e questo程 C, sia così. Non è libera. Quindi intorno a